Io ho avuto solo te, non ti perderò, non ti lascerò per cercare nuove avventure. C'è gente che ama mille cose, e si perde per le strade del mondo. Io che amo solo te, io mi fermerò, mi regalerò, quel che resta della mia gioventù. Eh, c'è il bottone. Ma che bella la Svizzera. Non ci rivengo pure st'altro anno. Signora Silvè, fa le riprese belle, eh? Adesso andiamo qua e usciamo fra 17 chilometri. Andiamo sottoterra. Ah, qui c'è le luci. Ah, questa è quella e bella. Questa è la galleria. Vieni a Cesare delle Camere per un pezzetto e poi la spegniamo, la riaccendiamo. Metti l'orario pure, che c'è la data. Sì. Metti l'orario. Che ora siamo entrati? Alle 15 e 16. E 16. Ecco. Abbiamo fatto 17 chilometri in galleria. Siamo fuori. La bellezza di... Ah, che bello. Sì, che bello, adesso. Allora, Fraboro, la prima piazzola di sosta, ci fermiamo a mangiare il panino. A me è a Calambo, quindi se no fanno fritta, eh. E allora, vabbè, cadremo qua qui c'è un'altra di mezzo, dopo ci fermiamo la mano. Che fiume è questo, lo sai lì? O lì? Che fiume è? Aria. Wey, come hai fatto a sapere? Ahahahah. I miei giorni fai Lì, i ghi L'ho vissuti con te Sì? Sì, ghiacca. Andiamo per un giro? Andiamo un po' in giro. Sì, ti nascondi? Sei un'altra moglie? Eh? Ti nascondi? Hai dormito bene? Hai dormito bene? No. Non ci ricordo, non ci ricordo. Non ci ricordo bene? Non ci ricordo bene? Ehi... Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì.